bella ragazzi iscrivetevi al canale premendo il tasto rossi iscriviti e attivate la campanellina per non perdervi nessun mio fantastico video e lasciate un bel like se siete con il vecchio tema iscrivetevi al canale e attivate la campanellina lasciate un like e buona visione iscrivetevi al canale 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 Chava, Chava Chava, Chava The floor is lava Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.